Grazie. Allora, procediamo così, in modo di conversazione. E il sintomo del titolo è il sintomo di Lacan, diciamo così, è un sintomo particolare che ho estratto da una frase di Lacan che si trova nel Seminario XXIII, dove Lacan dice che Freud ha scoperto qualche verità, diciamo così, ma riguardo al reale lui è stato costretto a inventare, e questa invenzione è il suo sintomo. Allora, questa frase, che come molte frasi di Lacan è piuttosto enigmatica, però e quindi si può leggere in tanti modi, non a caso l'ho messa come titolo, nel senso che il libro parla di questa frase fondamentalmente, per cui non c'è un'interpretazione giusta o non c'è un'unica interpretazione. Però, per essere molto sintetici, sicuramente questa affermazione di Lacan indica che lui ha inventato una sua versione del reale, cioè a forza di avere a che fare con il reale della clinica, lui ha inventato una sua versione, che è quella che noi studiamo, cioè noi lacaniani ci interroghiamo su che cosa Lacan intende con reale, perché Lacan ha inventato, ha creato, quindi ha inventato una sua versione del reale, e una sua versione che noi non abbiamo ancora capito qual è, tant'è che scriviamo, facciamo i convegni, ci chiediamo fondamentalmente che cavolo intende Lacan con reale, e quindi il libro è un tentativo fallimentare di cercare di intendere questa parola reale, cioè il modo in cui Lacan la utilizza. Però questo titolo e questa indicazione di Lacan mi sembra interessante per un aspetto, cioè almeno io l'ho presa come anche un'indicazione rispetto all'analisi, cioè che fare un'analisi dall'inizio alla fine significa per il paziente, per l'analizzante, per ogni analizzante, che alla fine dell'analisi deve inventare la sua versione del reale, deve inventare una sua versione. Questa versione del reale che alla fine dell'analisi un paziente inventa è il suo sintomo. Quindi noi possiamo intendere con Lacan che il sintomo è il modo proprio di inventare una versione del reale. Quindi Luca fa un'analisi, finisce l'analisi quando inventa una sua versione del reale. E questa frase di Lacan io l'ho intesa soprattutto in questo senso. Quindi evidentemente questa indicazione di Lacan porta il sintomo in un posto insolito, cioè noi col sintomo intendiamo solitamente ciò che non funziona nella vita, ciò che non va nella vita, ciò che si mette di traverso nella vita, ciò che ostacola la vita, ciò che impedisce la vita, ciò che affossa la vita, e questo è, diciamo, è il sintomo di entrata. Il sintomo con cui si va in analisi è un sintomo che ostacola la vita. Allora, l'analisi è un percorso che deve servire a torcere il collo al sintomo e arrivare a fare, invece a trovare una propria versione del reale, ma questa versione del reale Lacan la continua a chiamare sintomo. Allora, qui si potrebbe aprire tutta una discussione abbastanza complessa su perché Lacan continua a chiamare sintomo la soluzione. Questo però non so se aprirebbe veramente molte, lo posso dire in due modi. Mm-hmm. Cioè, se posso dire così, il sintomo di entrata dell'analisi è sicuramente qualcosa che ostacola la vita, e possiamo intendere che è il segno di come il paziente patisce il reale. Cioè il paziente ha un certo rapporto con il reale e patisce questo rapporto, e il sintomo è la manifestazione di questo patimento. La fine dell'analisi è praticamente la stessa cosa rovesciata,
c'è un rovesciamento, cioè l'analizzante deve trovare un modo suo per non patire il reale, ma per, diciamo, installarsi nel reale, per acconsentire al reale. Se vogliamo, possiamo intendere anche che noi patiamo il reale perché noi facciamo ostacolo al reale, noi facciamo resistenza al reale, noi rifiutiamo il reale e patiamo questa nostra postura con il sintomo. L'analisi deve permettere di far sì che l'analizzante invece dia un suo assenso al reale, acconsenta al fatto che c'è il reale, e questo assenso lo chiamiamo sintomo. Continuiamo a chiamarlo sintomo un po' come fa Lacan per crearci dei grattacapi, perché è evidente che Lacan usa spesso lo stesso termine per indicare cose molto diverse, e questo ci crea molti problemi. Allo stesso tempo, perché sicuramente il sintomo, il modo in cui si dice sì alla fine dell'analisi al reale, è sicuramente legato al modo in cui si diceva no al reale all'inizio dell'analisi. C'è un legame. È la stessa cosa con una piccola variazione. Quindi sì, per questo lo possiamo continuare a chiamare sintomo, perché il sintomo di uscita con cui diciamo sì al reale, con cui inventiamo il reale, è parente stretto del sintomo iniziale con cui dicevamo no al reale. È una sua torsione, per questo possiamo chiamarlo sintomo, e possiamo chiamarlo sintomo anche perché una caratteristica fondamentale del sintomo è quella della fissazione, cioè il sintomo è quello di fisso, di ripetuto, di immutabile. E sicuramente anche la fine analisi, il modo in cui si finisce l'analisi, il modo di dire sì al reale, di installarsi con il reale, ha questa caratteristica di una fissazione, di una ripetizione, cioè non è all'insegna della variazione del faccio quello che voglio con il reale. Se uno inventa un modo per dire di sì al reale, poi è costretto ad assecondare quel modo, non ha altre chance. E in questo senso, anche per questo possiamo continuare a chiamare sintomo la fine dell'analisi, il modo in cui si finisce l'analisi, perché il modo in cui si finisce l'analisi ha un elemento fondamentale che è quello della fissazione, cioè il modo in cui si finisce l'analisi è veramente la fissazione definitiva per il paziente, cioè non è qualcosa che poi potrà modificare. Tant'è che l'analisi finisce quando uno accetta che quella è la sua modalità e non ne avrà mai altre e non potrà cambiarle, e deve accettare che quello è il suo modo di dire sì al reale, anche se non gli va bene, quello è. Quella è veramente la fissazione definitiva, tant'è che alcuni lacaniani parlano della fine analisi come di una schiavitù definitiva, cioè ho trovato un modo per acconsentire al reale, quello è, non ce ne sono altri, non ce ne saranno altri, che non ci siano, se ho illusione, se ho la speranza che ci ne siano altri, vuol dire che non ho finito l'analisi. Vuol dire che ancora credo, vuol dire che ancora confido nell'altro, confido nell'interpretazione, confido nel senso, confido che ci sia qualcosa che mi potrà permettere di cambiare. Quindi in questo senso noi possiamo mantenere il termine sintomo, penso che Lacan lo faccia proprio per rimarcare questo tratto di fissazione radicale che ha la fine analisi. E la fissazione è il nome che noi diamo al sintomo sempre, al sintomo d'entrata, cioè un paziente che ha una fissazione da cui non riesce a liberarsi. Ma tu dici che il primo incontro col reale è il trauma. Secondo me è molto interessante che tu dici che ognuno di noi, cioè il soggetto, ognuno di noi è comunque andato incontro ad un trauma. Cioè non c'è soggetto senza trauma. Un soggetto senza trauma non esiste. Però cioè, è come se tu intendessi che ognuno di noi è andato incontro ad un trauma. Ed è questo trauma irreale di cui tu parli? Cioè è questo incontro con qualcosa di potente che
il soggetto non elabora, non riesce ad elaborare, e questo trauma di incontro con il reale, c'è qualcosa che va oltre, che supera il soggetto. Cioè se questo trauma è irreale. Sì, in parte sì, nel senso che Lacan da sono molte versioni del reale in Lacan, quindi nel libro cerca un po' di ripercorrere, ma potremmo dire che ce ne sono 10, 5, 15, potremmo discuterne e probabilmente io ne ho trovati 10, tu ne trovate 20, Chiara ne ha trovate 25, ci sono molte versioni del reale. Una delle definizioni che dà Lacan del reale, abbastanza intuitiva, è che il reale è ciò che non va. Questo lo dice nella terza, che è un suo scritto, oppure il reale è l'insopportabile. Cioè, allora il reale è una dimensione, lo dico in una forma, mi perdonano i lacaniani, ma insomma è quella dimensione della vita caratterizzata dall'eccesso, dalla dimensione incontenibile della vita, e che dunque si mette sempre di traverso rispetto all'andazzo della vita di ciascuno, che è una vita, ricordiamoci, tendenzialmente la nostra vita è all'insegna, siamo degli esseri che vogliono vivere all'insegna del principio di piacere, cioè non vogliono rotture di scatole. Il principio di piacere è che nessuno rompa le scatole, che tutto sia abbastanza equilibrato. Allora il reale sicuramente, veramente in una forma un po' ingenua, si può intendere ciò che si mette sempre di traverso rispetto a questo nostro funzionamento, che lo eccede, lo straborda, quindi la dimensione strabordante, incontenibile della vita. E Lacan a volte dice che il reale è l'impossibile. Perché dice che è l'impossibile? Perché appunto noi nella nostra vita non riusciamo a metabolizzare questa dimensione strabordante della vita. Oppure quando Lacan dice il reale è contingente, è perché nella nostra vita, all'insegna delle nostre regole, del nostro funzionamento, il reale è qualcosa che fa irruzione, improvvisamente rompe la nostra routine, rompe la nostra realtà. Il reale è il terremoto, non so, da questa parte sicuramente una versione del reale è il terremoto, cioè è qualcosa che nel funzionamento della realtà la distrugge. Allora, questo sicuramente, per avere un'esperienza, per avere un'idea del reale, sicuramente il trauma, che più o meno è una cosa che intuitivamente ognuno di noi sa che cos'è, perché tutti noi siamo super traumatizzati, cioè tutti noi abbiamo incontrato il reale nella vita, cioè tutti noi abbiamo incontrato nella vita qualcosa di insopportabile della vita, qualcosa di incontenibile della vita, qualcosa di strabordante della vita. Ora, questo è un modo molto riduttivo sicuramente, ma abbastanza intuitivo per intendere che il reale in effetti è qualcosa che incontriamo nella forma di ciò che ci traumatizza. Nella sua versione più semplice per incontrarlo è questa. Allora non c'è bisogno, chiaramente il terremoto è un'esperienza collettiva, ma il terremoto è, diciamo, la stoffa della nostra vita, cioè prima di nascere siamo già stati esposti a molti terremoti. Il terremoto dei nostri genitori il grande terremoto sono i nostri genitori, o che per loro che ci interpreta, quindi non niente di terrificante. Ma se io piango e mia madre dice tu piangi perché sei bello, mia madre, io lo dico spesso, aveva questa tendenza, diciamo, a interpretare questa versione, e questa semplice frase è in sé traumatica, perché nel funzionamento del bambino introduce una spaccatura, introduce un'intrusione, cioè si intromette un corpo estraneo nel bambino, che è la frase della madre, che è l'interpretazione della madre, che è la madre che a quel bambino gli consegna un'identificazione,
già quello è un terremoto, cioè è qualcosa che rompe il funzionamento del bambino. Dire a un bambino piangi perché sei o rompi scatole è un trauma, ma non perché anche se lo si dice con amore, perché è introdurre un corpo estraneo in quel corpo, che è il linguaggio, ad esempio. Poi il trauma dei genitori che litigano, dei genitori che fanno sesso, dei genitori che toccano il corpo del bambino, insomma, noi siamo costantemente traumatizzati. Non c'è niente nella nostra vita che non sia all'insegna del trauma. Evidentemente crescendo costruiamo delle nevrosi che ci permettono di non accorgerci di tutto ciò. Quindi da un lato è vero che si dice spesso che il reale, come si fa a incontrarlo, il reale lo si incontra sempre, incontriamo sempre il reale, cioè incontriamo sempre il terremoto. È solo che grazie a un nutrito numero di nevrosi che abbiamo non ce ne accorgiamo. Ce ne accorgiamo in alcuni momenti particolari dove la nevrosi non funziona, dove la nevrosi cede, dove la nevrosi ha delle faglie, ce ne accorgiamo. O ce ne accorgiamo in situazioni eclatanti dove la difesa nevrotica non è sufficiente e allora o in esperienze collettive o in esperienze singolari particolarmente intrusive all'insegna del troppo, dell'eccesso, e quindi può essere tante esperienze anche più classicamente traumatiche, una violenza sessuale, ma questo è solo un esempio, o qualsiasi altra esperienza. Nel libro faccio degli esempi. Il trauma è solitamente qualcosa di molto ciò che nella vita di una persona veramente fa trauma sono solitamente piccole cose, piccolissime cose. Però tu nel libro ti spingi a dire perché quel determinato trauma ha un peso su una persona e invece su un'altra no. Cioè, come mai tutti questi traumi, in fondo, per una persona hanno un effetto, per un'altra no? Cioè, altrimenti noi rimaniamo nella logica che dipende tutto dall'altro, da quello che l'altro fa di noi. In realtà sappiamo che non è così, che c'è una responsabilità anche nel bambino tu utilizzi quella frase di Recalcati, di fare qualcosa che l'altro ha fatto di noi. Cioè, allora come possiamo capire questo? Su questo punto che tu dicevi. Cioè, perché un trauma ha un effetto su una persona e su un'altra no? Lo stesso trauma. Cioè il trauma è, lasciamo perdere il trauma collettivo che non è tra l'altro la materia della, no? Ho fatto un esempio visto che siamo in zona, però insomma non è la materia della psicanalisi, anzi la psicanalisi all'interno di un trauma collettivo deve estrarre il trauma soggettivo che sempre si accompagna a un trauma collettivo, quindi il terremoto è un trauma per tutti i 100 ma è diverso per ognuno, e del trauma sta nella versione soggettiva di quel trauma collettivo. Poi diciamo nella pratica clinica poi il trauma, ci sono molti studi insomma, che cercano di capire perché in Franco ha fatto trauma quella particolare incontro piuttosto che un altro. Da una parte io credo che si può dire per nessun motivo, cioè che una delle grandi indicazioni dell'analisi è che non c'è appunto una regola, non c'è un fondamento, non c'è una garanzia per cui se nella mia vita ha fatto trauma mia madre che dice nell'analisi sperimento che non c'è nessun motivo per cui è stato quello, finché cerco il motivo che fondi la ragione del trauma vuol dire che non accetto che c'è il trauma, perché il trauma è senza ragione. Se ci fosse una ragione non sarebbe il trauma, cioè ci sarebbe qualcosa che lo spiega, ma il vero trauma non ha una spiegazione, è qualcosa di fuori senso. Allora, tant'è che nell'analisi, soprattutto il nevrotico, cerca il trauma, qual è il vero trauma, sarà stato quello, sarà stato l'altro, è successo davvero, non è successo davvero. Allora, bene, questo va fatto, ma fino ad arrivare al punto in cui il trauma è quello, punto e basta, ed è quello senza motivo. Perché se noi cerchiamo il motivo per cui
quel significante, quell'incontro ha generato trauma, siamo ancora all'interno di una psicanalisi del senso, cioè che deve dare senso a tutto, mentre se un'analisi del reale deve arrivare a un punto di fuorisenso. Ma che vuol dire fuorisenso? Vuol dire che non ha senso, cioè che quel trauma è così e non c'è senso che spieghi perché è stato quell'incontro a fare trauma. Quindi questo secondo me è il punto decisivo, il che non significa che non bisogna cercare la ragione del trauma, anche perché il neurotico non sa quali sono i traumi della sua vita e quindi si mette alla ricerca, però bisogna arrivare al punto di accettare quello che dicevo prima, il reale, cioè che il trauma che mi ha fottuto non ha spiegazione. Se io dico che ha una spiegazione, sto ancora dicendo che non è reale quel trauma, cioè che ha senso, cioè che è simbolico, sto dicendo. Quando accetto che il trauma è stato quello, vuol dire che accetto che è assolutamente infondato. E quindi se mia madre ha fatto così e questo mi ha rovinato la vita, non c'è una ragione. Cioè, devo arrivare al punto di scoprire il senza ragione del trauma. È chiaro che prima di questo ci sono tante ragioni, e cioè alcuni incontri faranno trauma perché si iscrivono all'interno di una dimensione simbolica in cui uno è, per cui un certo incontro produce certi effetti traumatici per Francesco e non per Claudio, perché Francesco ha una sua costellazione simbolica, Francesco e Luca ne ha altri, Giacomo ne ha altri, quindi la stessa cosa ha effetti diversi. A parte che già dire la stessa cosa è un errore, perché lo stesso schiocchiare le dita inserito nella costellazione di Chiara o nella tua costellazione o nella mia è un altro schiocchiare di dita, cioè è inserito in un codice diverso, per cui è un'altra cosa. Anche se noi due siamo qui e siamo di fronte allo stesso fenomeno, entra uno e ci minaccia, noi due, quella minaccia si iscrive nella mia costellazione simbolica, nella mia struttura, e per cui ha un effetto su di me e su te ha un altro effetto, ma quella stessa minaccia è diversa per me e per te perché è in un'altra costellazione simbolica. Un'altra cosa che si può dire è che è un po' anche lo scandalo, non dico lo scandalo perché ormai gli scandali sono impossibili, però sicuramente una questione che indica la psicanalisi, che noi introduciamo sempre comunque con delicatezza e che nell'analisi va prodotto, e cioè faccio un esempio un po' terra, cioè lo zio che tocca, quindi apro parentesi, mi sto spostando in un altro asse rispetto al tipo di ragionamento che sto facendo. Se vogliamo andare in un altro asse un po' più anche esperienziale, lo zio che tocca Giuseppina e tocca le parti intime di Giuseppina, questo è possiamo dire, tendenzialmente lo intendiamo come trauma, cioè un'intrusione, una violenza, una bambina, insomma, un undicenne che viene da un adulto abusata, insomma, in questo modo. Ora, l'analisi deve permettere a Giuseppina di incontrare l'aspetto più problematico del trauma, e cioè che il suo corpo sia eccitato, cioè che è quello che ha fatto trauma, non lo zio. È il corpo che si è eccitato. Ciò non toglie che lo zio è un farabutto, che lo zio è un testa di cavolo, che lo zio è un criminale, questo non lo toglie assolutamente. Ma nell'analisi per Giuseppina sarà importante fare questo incontro problematico, quindi col fatto che il suo corpo lì ha risposto, l'ha tradita, come mi dice questa paziente, cioè si è eccitato quando non doveva. Ed è questo che è, diciamo, il nucleo del trauma, se lo vogliamo intendere in questo senso. E questo è molto importante evidentemente, perché se lasciamo il paziente inchiodato sul fatto che l'altro appunto è violento, uno stronzo, eccetera, e il paziente rimarrà sempre nella posizione di vittima dell'altro. Allora noi dobbiamo permettere al paziente di incontrare l'aspetto proprio, e a quel punto possiamo dire certo che lo zio è uno stronzo, però il problema, ciò che
ti ha bloccata lì e ti costringe alla ripetizione è che il tuo corpo ha, senza che tu lo volessi, risposto. Beh, sposto un po' il discorso su un capitolo secondo me bellissimo, cioè sull'inconscio, perché tu ti stacchi definitivamente dall'idea che l'inconscio sia un serbatoio dove vanno a finire i contenuti che la coscienza non può accettare. Cioè, diciamo, gran parte della psicoanalisi pensa in questo modo, pensa all'inconscio come una sede dove va a finire tutta quella roba che noi non possiamo accettare. Invece, da come ho capito io questo capitolo, appoggiandoti a Lacan che dice che l'inconscio non esiste, da come ho capito io, tu poni l'inconscio come un funzionamento, cioè non qualcosa diciamo di presente, ma come semplicemente un funzionamento. Però lo chiedo a te. Sì. Sì, mi sono, seguendo Lacan inevitabilmente ci si separa dall'idea comune di inconscio, ma anche abbastanza presente nel mondo della psicanalisi. Non so se l'altra domenica sul Manifesto è uscita un'intervista della nuova presidentessa della SPI. Confido che l'intervista è abbastanza breve, ci ho messo 8 giorni per leggerla, perché è di una noia mortale proprio. Sembrava l'intervista a un poliziotto. Limiti, senso, ragione, razionalità. Sembrava, un poliziotto sarebbe un po' più, forza, un po' più spinta un po' anche a, no? Ormai la psicanalisi, ogni cosa che ha dialettica, che è eccessiva, va messa in dialettica, va messa in simbolico, no? Non siamo più, cioè l'inconscio è anche una dimensione appunto pulsante della vita, e che proprio la psicanalisi che l'ha scoperta, e proprio forse perché l'ha scoperta, ha ben presto cercato di chiuderla, cioè si è proprio istituita come pratica di chiusura dell'inconscio. Questo potremmo dire che Freud stesso ha avuto qualche tentennamento, del resto se uno apre una gabbia dove pensa che ci sia un canarino e esce una tigre, sicuramente sarà anche tentato di rimetterla dentro questa tigre e non di starci a passeggio tutta la vita, no? Quindi è anche comprensibile. Del resto la mossa iniziale di Lacan è proprio questa, cioè lui ha l'impressione che Freud ha scoperto l'inconscio e che i suoi allievi l'hanno chiuso, l'hanno distrutto, cioè sono andati a una idea precedente, quella di Freud, l'inconscio. Tant'è che Lacan dice l'inconscio dopo di Freud, l'inconscio prima di Freud, e gli psicanalisti dopo di Freud, per Lacan, si occupano dell'inconscio come era prima di Freud. No? Allora, quindi l'inconscio non se la passa bene, forse anche tra di noi, tra noi lacaniani, non dico che noi. Allora, sicuramente una delle idee di Lacan è che l'inconscio è un po' una macchina nella quale siamo presi già prima di nascere e nella quale abbiamo, la posizione fondamentalmente dell'oggetto, cioè del burattino. Siamo macinati da questa macchina, triturati da questa macchina, e ne usciamo sempre divisi, lacerati, mancanti, monchi, a pezzi, no? E quindi questa è una dimensione, quindi è una macchina che assomiglia molto più al film Justine di Carpenter, non so se avete mai visto, che è una macchina piuttosto severa, cioè bisogna fare quello che dice lei, se no sono cavoli, cioè non è Supercar di Michael Knight, cioè la macchina amica che ti viene in soccorso e fa quello che tu vuoi, ti dà una mano. L'inconscio assomiglia a Justine, ma la macchina infernale, cioè bisogna fare quello che dice lui,
se non si fa quello che dice lui lo fa lo stesso, e abbiamo i sintomi, abbiamo tutta una serie di cose per cui lui fa quello che vuole, se noi cerchiamo di sintonizzarci bene, se no lui fa comunque quello che vuole e noi paghiamo un caro prezzo. Quindi sicuramente questa idea dell'inconscio macchina, che poi è stata ripresa da Deleuze, insomma la fabbrica, la produzione, no? Questa che basta con il teatro e via con la fabbrica dell'inconscio come qualcosa che è sempre al lavoro, che produce sempre, indipendentemente dagli operai. È una fabbrica che va avanti senza operai. E non ci sono scioperi, non ammette scioperi, è spietato, non ci sono i sindacati, non ci sono una fabbrica, insomma, dove è meglio non lavorare. E, allo stesso tempo, quello che tu un po' hai accennato è che con Lacan bisogna sempre tenere più piani. Sicuramente l'inconscio, oltre ad essere questo, Lacan ha valorizzato molto la dimensione etica dell'inconscio, cioè che l'inconscio è questa macchina, ma è anche il rapporto che noi stabiliamo con questa macchina. E in fondo tutta l'insistenza di Lacan è sul far notare che noi siamo degli oggetti, dei burattini dell'inconscio, ma siamo responsabili del rapporto che instauriamo con l'inconscio e con la macchina. Abbiamo questa grande responsabilità. E questa responsabilità, quindi la posizione che noi prendiamo rispetto alla macchina dell'inconscio, è anche questo l'inconscio, cioè non è che è un'altra cosa. L'inconscio è tutte e due queste cose, è la macchina ed è il rapporto che noi instauriamo con la macchina. Da qui tutta l'idea della grande dell'etica, della responsabilità, e in fondo l'analisi cos'è? È far sì che l'analizzante instauri un altro rapporto con la macchina, che è l'inconscio. Però sembra che consideri questo inconscio come qualcosa da debellare, cioè un nemico. Apparentemente sembra questo, poi nel libro però non lo traduci così, però da come stai dicendo adesso sembra che l'inconscio si mette di traverso e ti porta fuori strada e ti fa fare quello che tu razionalmente non faresti mai. Ma in realtà l'inconscio non è solo questo, e ti chiedo invece di quest'altro aspetto, cioè in cui in realtà l'inconscio è anche qualcosa che va a favore. Ok, no, ma in quello che ho detto sono fatto intendere che l'inconscio lo concepisco come un nemico, non mi sono espresso male, nel senso che l'inconscio ha questa caratteristica, ma è fondamentale appunto che noi instauriamo un certo rapporto con l'inconscio, che sia un rapporto di sintonia, se posso dire veramente molto banalmente, con l'inconscio, e non di rifiuto dell'inconscio. Perché se noi rifiutiamo l'inconscio, come ho detto, l'inconscio continua e si manifesta in modi più anche problematici, sintomi, eccetera. Ma se noi troviamo un modo per sintonizzarci con l'inconscio, allora questo può senz'altro portare a qualcosa di buono, ma ciò non toglie che l'inconscio rimarrà una macchina acefala, spietata. Anche quando noi installiamo un buon rapporto, non diventerà mai super caro. L'inconscio è Justine. Noi dobbiamo trovare un rapporto con Justine, la macchina infernale, che ci permetta di essere in sintonia con Justine, perché potremmo dire che a differenza di Justine è infernale perché noi abbiamo un pessimo rapporto con lei, per quello diventa infernale, perché noi abbiamo l'inconscio diventa infernale nel momento in cui noi instauriamo un pessimo rapporto con lui, allora lui si fa sentire nei modi infernali, altrimenti l'inconscio è una macchina che produce, e se noi ci mettiamo in posizione buona, allora l'inconscio produrrà qualcosa anche di buono. Ma se noi rifiutiamo che questa macchina produca, allora questa macchina produrrà cose che ci svegliano, sintomi, angosce, eccetera, per farci capire che ci dobbiamo dare una svegliata e dobbiamo risintonizzarci con lui, perché lui non smetterà, insomma, non possiamo sperare che smetta, non possiamo confidare che smetta. Dobbiamo sintonizzarci, instaurare un rapporto creativo, per dire una parola che non ha nessun senso, però insomma un po' non di opposizione, non di rifiuto, non di contrapposizione all'inconscio. Quindi siamo noi eventualmente che lo rendiamo infernale, lui è semplicemente senza sosta.
Noi se ci opponiamo a lui lo costringiamo ad essere infernale. Allora possiamo trovare un buon rapporto senza sperare che diventi però una macchina docile, morbida, a nostra disposizione. Sempre rimarrà una macchina acefala, senza sosta, e dobbiamo quindi trovare un buon rapporto con questa macchina, senza sperare che diventi, ripeto, supercar. Non diventerà mai una macchina a nostra disposizione. Dobbiamo noi metterci a disposizione dell'inconscio, trovare un modo per metterci a disposizione dell'inconscio, e questo può portare qualcosa di buono. E quindi anche il posizionamento che noi, cioè il nuovo rapporto che noi articoliamo in questo senso non è mai dato una volta per tutte, perché di conseguenza dobbiamo sempre rimetterci, dobbiamo sempre trovare una possibile... Sì, se noi pensiamo di aver trovato una soluzione, l'inconscio ci dovrà risvegliare con qualche segnale per dire che non è finita la partita, non è finita, insomma, e che quindi dobbiamo continuare a giocarla senza pensare che una volta che abbiamo trovato un po' un assetto ci dobbiamo risedere nel nostro col dito in bocca del principio di piacere e stare lì in attesa, insomma, di dormire, insomma, ecco. L'inconscio in questo senso ci sveglia, ci risvegli, però ricordiamoci che noi vogliamo su questa supposta volontà di dormire si potrebbe ragionare, potremmo dire che l'io è fondamentalmente un'istanza che si costituisce per dormire. Alex, su questo un'altra domanda, perché nella pratica clinica è una cosa anche che si fa, cioè, come dire, andare più sotto, scavare, andare nell'inconscio, però in realtà tu non stai dicendo questo, cioè, ma personalmente a me all'inizio è capitato di dire andiamo più sotto e sentirmi dire ma più sotto non c'è niente, non trovo niente. Quindi che proprio scavalchi completamente questa cosa dell'inconscio come, diciamo, come verità del soggetto, che quindi bisogna andare a tirare fuori qualcosa dall'inconscio. Cioè tu stai dicendo che in realtà l'inconscio è qualcosa che si produce in un'analisi, non è qualcosa che già c'è, ma è qualcosa che si produce durante un'analisi. Sì, questo termine produrre è un termine di Deleuze, non è che Lacan non usi mai questo, ma in realtà una volta lo utilizza nel secolo XI. Però devo dire, è un'idea di Lacan che l'inconscio non sia dentro, non sia l'interiorità, un'idea che ha Lacan da sempre. Direi che è un'idea impossibile non condividerla. Cioè, se non, appunto, se uno ha dormito tutto il Novecento, allora può pensare che l'inconscio sia dentro. Ma non è, Lacan sicuramente ha sdoganato quest'idea, ma non so se uno ha letto qualsiasi cosa se sta scritta nel Novecento, sicuramente dalle parti della Francia, troverà che l'inconscio, o quello che volete, chiamatelo come volete, non è dentro, perché c'è è venuta meno questa distinzione tra dentro, fuori, tra mondo interno, mondo esterno, per cui la semplice idea che ci sia qualcosa dentro di noi, che poi chiamiamo inconscio, è, diciamo, assolutamente, tutto sommato, abbastanza ridicola, insomma. Quindi che l'inconscio sia fuori, che sia all'orizzonte, che sia fatto dai significanti che ci circolano attorno, o se non vogliamo chiamare significanti li possiamo chiamare discorsi, li possiamo chiamare come vogliamo, è un'idea, diciamo, secondo me impossibile non condividerla, proprio perché non è più possibile pensare che noi ci siamo noi con la nostra interiorità e con il mondo esterno, e quindi saremo un rapporto tra interno e esterno. Noi siamo presi nel simbolico, siamo un effetto del simbolico, e quindi l'inconscio sta in questa cosa che chiaramente non sta dentro di me, ma non sta nemmeno fuori. Già dire che sta fuori di me è concedere troppo a me, ecco. Allora, la cosa della produzione, forse ancora più interessante, è, almeno dal punto di vista clinico, è pensare che appunto quando arriva un paziente non c'è l'inconscio già lì e noi lo dobbiamo tirare fuori.
ma l'inconscio in effetti è qualcosa che si crea in analisi. Assolutamente, si crea l'analisi grazie all'analista, grazie alla pratica dell'analisi, si produce, si crea, se non piace il termine produrre, si crea l'inconscio, perché l'inconscio, come ho detto prima, che cos'è? È il rapporto che abbiamo con l'inconscio. Quindi in analisi si crea il rapporto che si ha con l'inconscio, quindi lo si costruisce, lo si mette all'opera, e quindi non è qualcosa che è già lì. Potremmo dire che lì ci sono dei frammenti, potremmo dire così, no? Qualcosa, non voglio nemmeno dire che non c'è niente, no? Ci sono dei frammenti, ma questi frammenti non sono niente se non vengono messi all'opera, sono dei rottami che devono essere messi all'opera, in questo senso che va creato, va costruito. Questa è un'idea che Lacan ha espresso in tanti modi, no? Anche quell'idea che l'inconscio è rivolto al futuro, non al passato, cioè in fondo noi non spingiamo il paziente a parlare del passato per andare a scavare, ma perché parlare del passato è un modo di produrre il futuro, di creare il futuro. In questo senso anche lo si può intendere in molti. Potremmo dire che Lacan ha detto questo in 100 modi, insomma, forse anche di più, ma ci sono dei presupposti, direi anche epistemologici, che sono alla base di questa idea, cioè che l'inconscio non è dentro, in primis, e che l'inconscio non è qualcosa che è lì e che va tirato fuori, ma che l'inconscio, diciamo così, è il simbolico fondamentalmente, e che l'inconscio va costruito. Direi che un'idea che io la trovo anche piuttosto semplice di Lacan, è che solo qualche psicanalista è ancora convinto che questa idea, diciamo così, sia poco pratica. Sicuramente Lacan è stato forse più seguito almeno all'inizio dai filosofi, che hanno sicuramente trovato in questa sua idea qualcosa che per un filosofo è l'ABC, insomma Derrida, non so, Foucault, sono cose che hanno scritto in altri modi, ma forse dopo Lacan, ma non è importante che l'ha scritto prima o dopo, Sartre stesso, insomma. E quindi per la pratica clinica è molto importante pensare che l'inconscio che è qualcosa da costruire, da produrre, cioè modifica completamente l'interpretazione. Cioè quando noi invitiamo un paziente a ricordare, non li invitiamo diciamo qui c'è qualcosa, non li invitiamo ad andare a cercare qualcosa che c'è, lo invitiamo a tirare fuori, a creare qualcosa di nuovo, anche della forma più stupida, cioè se una persona ha un ricordo, cioè gli è successa una cosa a 5 anni che è un significante, diciamo scemo, la madre gli ha detto sei uno scemo a 5 anni, quando noi in analisi invitiamo a ricordare, mentre lui sta parlando, che ne so, della fidanzata, che la fidanzata lo adora, se lo invitiamo a ricordare, lo invitiamo ad associare, e facciamo l'esempio che lui tira fuori questo significato. Mia madre, quando avevo 5 anni, mi ha detto che ero scemo. Non pensiamo che lui abbia recuperato un ricordo, cioè lui ha prodotto un nuovo significante, perché scemo, quando lui a 5 anni è detto dalla madre, non c'entra niente con scemo che dice oggi in seduta associato al fatto che la fidanzata lo adora, è un'altra cosa, cioè il significante vale in base alla posizione che occupa, non in sé. Quindi se uno ha un significante nei suoi 5 anni, sono uno scemo, all'interno di una certa catena, quando noi a 30 anni lo facciamo associare, lui recupera quel significante e lo mette in un'altra concatenazione, è un altro significante, non è lo stesso, quindi ha prodotto qualcosa di nuovo, non ha recuperato qualcosa di passato. Su questo cambia radicalmente l'idea di condurre un'analisi, di concepire la logica dell'analisi e ci toglie anche tutta la questione se quella cosa è successa davvero o no quando aveva 5 anni. A noi non interessa assolutamente. A noi interessa che sta parlando adesso, il fatto che sta dicendo adesso quella cosa e la sta mettendo in un'altra concatenazione. Del resto questo anche produce un minimo di effetto, diciamo, di deneurotizzazione, lo produce questo.
questo, se accade, fa sì già che quel significante di quando aveva 5 anni un po' è meno fisso, diciamo così. Ora, questo è un esempio, penso, semplice, ma su questo si costruisce, gran parte dell'analisi si costruisce su questo. Noi quando invitiamo uno ad associare o a ricordare, non ci interessa che quello che dica abbia una corrispondenza con i fatti o che sia preciso rispetto a quello che è veramente accaduto, ma che metta in catena i significanti, perché i significanti che mette in catena adesso sono un'altra cosa di quelli che aveva a 3 anni, perché, ripeto, è decisivo questo, il significante conta la posizione, non in sé, quindi scemo messo in una certa catena ha un valore e in un'altra catena ha un altro valore, così come tutti i significanti, bello, simpatico, amore mio, dipende dalla posizione che occupa, no? Questo Lacan lo dice sempre, il valore del significante è posizionale, cioè dipende dalla posizione, primato del posto sull'elemento, non conta l'elemento, conta il posto che occupa. E torno un attimo indietro. Hai detto l'inconscio è un oggetto. Che vuol dire? Ho detto che l'inconscio, ho detto che è un oggetto? Sì. No, si può anche intendere, certo, si può intendere l'inconscio. Ho detto che l'inconscio è un oggetto rispetto al tipo di inconscio di cui sto parlando oggi. Allora, ho fatto un errore. Hai Nel detto senso così, che però l'inconscio può essere anche un oggetto, ma bisognerebbe parlare di altre cose di cui non ho parlato oggi. Certo, per Lacan l'inconscio alla fine è l'oggetto piccolo A, però non ho parlato dell'oggetto piccolo A, quindi se ho detto che l'inconscio è un oggetto ho detto forse che il soggetto è un oggetto dell'inconscio, cioè che rispetto all'inconscio macchina noi, per dirla un po', siamo un po' nella posizione di oggetto, siamo preda dell'inconscio, no? Lacan usa questa espressione, noi siamo preda dell'inconscio, siamo predati, e allora in questo si può intendere che siamo presi e siamo un suo oggetto, ripeto, però questo oggetto, a noi a questo oggetto riconosciamo una strana cosa che è una certa responsabilità su come si fa prendere dall'inconscio. Certo che siamo preda, certo che siamo effetto, ma come ci facciamo prendere dall'inconscio? Come ci facciamo trascinare? È chiaro che l'inconscio ci trascina, ci afferra, ci prende, ma noi come ci facciamo prendere? E in questo sta la nostra responsabilità di soggetto dell'inconscio, in questo caso, cioè il come ci facciamo prendere. Sempre preda dell'inconscio saremo, non c'è possibilità, se non nella follia nevrotica, di essere padroni dell'inconscio. Quindi siamo sempre oggetto, ma che oggetto siamo? Non è da poco, no? È chiaro che sono preso dall'inconscio, ma come mi faccio prendere? Come uno che sta tutta la vita a dire no, che sbraita piange, fa tutto, oppure uno che insomma riesce anche a trovare un suo modo per anche acconsentire a questa condizione di preda, di oggetto. La grande, credo che uno dei punti decisivi di Lacan, anche nella sua critica ad altri orientamenti della psicanalisi, è quella che, per non parlare delle psicoterapie che coltivano devo stare attento a quelle c'è cioè idea, insomma, riduco le parole al minimo, quindi userò poche, se no quelle che mi vengono sono tutte brutte. Comunque coltivano un'illusione, diciamo così, di poter diventare padrone dell'inconscio, che almeno secondo Lacan è coltivata anche dalla psicanalisi, almeno in una parte, con l'idea che l'analisi permetta di diventare consapevole dell'inconscio, di consapevolezza, di conoscere l'inconscio, che è un'idea
carina ma distruttiva, cioè se io dire che conosco l'inconscio, dire che l'inconscio non è più inconscio, dire che divento consapevole dell'inconscio significa dire che l'inconscio non è più inconscio. Quindi dietro questa apparente buona posizione rispetto all'inconscio c'è quello che dicevamo prima, cioè che la psicanalisi ha scoperto la tigre ma ha trovato dei modi per rimetterla in gabbia, perché la spinta veramente che c'è in una certa psicanalisi, comunque sia, di consapevolezza di sé, di diventare consapevole di sé, è l'idea che si contrappone radicalmente all'idea di analisi di Lacan e all'idea di inconscio di Lacan. Cioè per Lacan l'analisi non ha nessuna attinenza con il diventare consapevoli, tutt'altro direi. L'analisi non è per Lacan ascrivibile alla tradizione delle esperienze di conoscenza di sé, assolutamente. Come effetto collaterale e spesso nocivo, anche in molti casi, sicuramente quando uno fa analisi capisce delle cose, ma per Lacan questo è un effetto collaterale e anche un po' nocivo tante volte. Ma l'analisi non deve servire a capire quello che mi succede, a conoscermi assolutamente. Devo dimenticarmi di me stesso, non conoscermi. Quindi questo, ripeto, diventare consapevole dell'inconscio significa distruggere l'inconscio. Cioè significa in un modo sofisticato dire che uno voglia diventare padrone dell'inconscio, quello che lo gestisce. Voglio far sì che l'inconscio diventi supercar, per tornare alla macchina, mentre l'inconscio è sempre giustino, non c'è. Se noi pensiamo che l'inconscio diventi supercar, l'inconscio ci frega, perché l'inconscio è giustino, la macchina non infernale, la macchina acefala, non è uno che sta a nostra disposizione, anche se noi lo conosciamo. Soprattutto se noi lo conosciamo avrà bisogno di trovare dei modi molto subdoli per fregarci. E poi come non c'è niente da conoscere, che vuoi conoscere? La macchina è anonima, diciamo, in questo senso. Adesso mi sto sbilanciando le cose, però questo sulla consapevolezza è davvero, noi noterete alcune persone che hanno fatto 26 anni di analisi, dicono che hanno capito delle cose, ma non è cambiato molto. Ma la conoscenza di sé per Lacan è un ostacolo agli effetti dell'analisi. Capire, ho capito questo, ho capito quest'altro, è per Lacan un effetto collaterale e molto nocivo per gli effetti concreti dell'analisi, tant'è che la sua ultima fase di insegnamento tende a far sì che l'analizzante non capisca, seduto di mezzo minuto, seduto di un minuto, di modo che non abbia tempo di capire, perché si è accorto che capire è accumulare senso, e se c'è qualcosa che fa ostacolo affinché l'analisi incida nel reale, nella pulsione, è l'accumulo di senso. Cosa si intende per dimenticarsi di sé? Se non ho mal capito, scopo dell'analisi dimenticarsi di sé? No, all'interno di questo ragionamento questa frase che ho detto, dimenticarsi di sé, è una diciamo quasi battuta, detta così perché non era molto, diciamo, articolata con il resto del discorso, però sicuramente un'idea che c'è anche in Freud, che c'è molto in Lacan ed è anche, diciamo, nietzschiana, la questione dell'oblio, di dimenticarsi, di perdersi, di non ricordarsi il proprio passato, la propria storia, di dimenticarsela, più che ricordarsela, tenerla tutta in tasca, avere tutti gli scaffali sistemati di ricordi, dimenticare le foto di quando avevo 3 anni, chi se ne frega, cioè via, queste fotine sempre di qua, no? I ricordini di qua e di là, via, cioè dimenticarsi. Per, diciamo, rivolgersi al futuro bisogna dimenticarsi del passato, non si può rivolgere al futuro portandosi sempre, diciamo, tutta la zavorra, perché diventa zavorra, un peso, quindi però bisogna perdere in questo senso. È un'esperienza di perdita di ricordi, no? Come di non ricordarsi più bene cosa
successo, no? E fino al punto di separarsi dal passato in primis implica non ricordarselo, perché finché me lo ricordo non sono separato, e fino al punto anche di non essere poi così interessato esattamente che mi ha detto mia madre quando avevo 3 anni. A un certo punto anche, ma chi se ne frega di quello che mi ha detto mia madre e anche di mia madre, diciamo. Beh, però Freud dice per poter dimenticare bisogna ricordare. Sì, no? Assolutamente. Cioè, è chiaro che questo deve essere un prodotto, un effetto dell'analisi che appunto io mettevo tra gli effetti, cioè quello che attraverso il ricordo dimenticare e non attraverso il ricordo conoscere. È chiaro che l'analisi è un'esperienza anche fondamentalmente del ricordare, no? del parlare di sé, del passato, cioè questo mi fatto bene a precisarlo, perché non è che uno inizia l'analisi, l'analista fa una magia, no? Si spinge questo questo sarebbe una violenza, cioè l'operazione del dimenticare è un'operazione, diciamo, di artigianato, delicata, che all'interno del ricordare che cadono i ricordi, sicuramente, ma questo vale in Freud, ma anche per Nietzsche. L'oblio fa parte dello sforzo della memoria, no? Nel far lavorare la memoria, che si dimentica, che dimenticare è un'attività della memoria, non è uno smettere di, non è passività, per dimenticare è un'attività. Passo a un altro capitolo, quello sull'inizio dell'analisi, perché intanto perché c'è un caso clinico di cui tu parli e su cui fai delle cose strepitose. Infatti prima ti dicevo che uno rischia di immedesimarsi in quello che fai, un rischio da non fare. E cioè tu dici che un'analisi inizia in un dato momento, non inizia da subito, per cui fai questa distinzione tra transitivo e intransitivo. Cioè dici, fin quando il paziente viene a chiedere mi dica perché sto male, mi aiuti a stare meglio, non c'è analisi. E, diciamo, un'analisi inizia quando Lacan, anzi Freud, parlano di rettifica soggettiva, cioè quando il paziente si include nella sofferenza di cui si lamenta, cioè non è più, la mia sofferenza non dipende più dall'altro, ma invece dipende da me, cioè io c'entro qualcosa. Però questa rettifica soggettiva non è così chiara, cioè in generale già dalle prime sedute un paziente dirà ho capito che il problema dipende da me, però che lo dica poi non c'è una effettiva rettifica soggettiva. Allora invece com'è possibile intendere questo? Cioè quando si capisce che c'è questo passaggio in cui inizia un'analisi? Sicuramente questo è uno dei grandi temi introdotti da Lacan, cioè la questione dell'analisi preliminare, cioè dei colloqui preliminari, cioè che l'analisi non inizia quando Tizio Caio va nello studio dell'analista, ma c'è una fase che può durare 5 sedute come 5 anni, in cui che lui chiama preliminare, affinché si produca quella che tu hai chiamato la rettifica soggettiva. Se non si produce rettifica soggettiva, per Lacan non c'è inizio analisi. E cioè, per visualizzare la cosa, noi analisti lacaniani facciamo dei colloqui, lo dico proprio per chi non colloqui vis-à-vis, finché non c'è rettifica soggettiva. Poi nel momento in cui invitiamo una persona sul lettino, a mettere sul lettino vuol dire che abbiamo riscontrato che c'è stata rettifica, e a quel punto gli diciamo allora può iniziare l'analisi. Certo, se sono passati 5 anni questa nostra frase potrebbe fare un po' da fastidio alla persona, però in effetti l'analisi inizia nel momento in cui l'analista invita l'analizzante a stendersi sul lettino. Quello che è stato prima è stato un lavoro preliminare affinché quella cosa si producesse. Per Lacan questo è sempre necessario. Non ci sarà paziente
anche il più sovversivo e sovvertito, che si presenta rettificato. È impossibile, anche perché, come abbiamo detto prima, l'analisi si produce, l'inconscio si produce in analisi, per cui ci vuole un po' di tempo, spesso ci vuole anche molto tempo. Allora, la questione della rettifica oggettiva per me è decisivo questo, cioè Lacan è molto chiaro che se arriva una persona e la si invita ad andare sul lettino senza fare il lavoro preliminare non c'è possibilità di fare analisi. Cioè se noi invitiamo una persona ad associare sul lettino senza rettifica soggettiva, questa persona gli abbiamo impedito di fare l'analisi. Può venire anche a 20 anni, cioè lui verrà a 20 anni e non avrà mai iniziato l'analisi. Perché la rettifica oggettiva, che è una cosa che è complessa, lo dico in modo un po' da meccanico, significa mettere il perno del sintomo al centro del discorso del paziente. E poi, così noi possiamo dire ora associa, perché qualsiasi cosa dirai, tu parlerai del tuo sintomo, del rapporto che hai col tuo sintomo. Se non c'è questa operazione preliminare, noi diremo alla persona di parlare e la persona parlerà a 20 anni, ma mai del suo sintomo. Perché la nevrosi è costruita proprio affinché il sintomo non si tocchi. E allora se noi gli diciamo di parlare senza aver preso questo sintomo e averlo messo al centro del suo discorso e aver agganciato lui, diciamo, a questo sintomo, la sua parola sarà necessariamente vuota. Ora, la rettifica oggettiva, tu hai detto bene, è una domanda che non posso rispondere adesso in modo esaustivo qua. Posso dire due cose, cioè non va confuso col paziente che dice soffro di impotenza perché mia madre mi dava le sculacciate. Allora è uno che dice soffro a causa dell'altro. Non basta che il paziente dica dottore, ho capito, soffro di impotenza perché a me le donne stanno antipatiche. Non basta che dica questo. Questo è l'io che vuole diventare padrone. Allora bisognerà che questo paziente innanzitutto si perda in quello che dice, e a un certo punto trovi in qualche modo che cosa lui fa affinché ci sia impotenza nella vita, ma lo deve trovare come un incontro casuale di cui parla in analisi senza, la cosa migliore è che ne parli senza accorgersene, è l'analista che glielo dice, cioè che lui nel suo discorso per sbaglio, ad esempio con un lapsus, dice che quello che lui fa affinché ci sia impotenza. Se non se ne accorge è la cosa migliore, se avviene in un sogno, eccetera. Cioè significa che è l'inconscio che si è manifestato come responsabile della sua impotenza. Finché lui dice dottore, guarda, l'analisi mi serve, ho capito venendo qua, per noi è tutta fuffa. Anzi, proprio via. Deve prima un po' perdersi e poi dire, lo dico in una formula un po' così, per sbaglio, come lui sostiene il suo sintomo. Però lo deve dire per sbaglio, non deve essere l'insegno di una padronanza, deve essere sorpreso da quella cosa che lui ha detto. Faccio un esempio abbastanza shock. Cioè, allora, un mio paziente che aveva tutta una serie di problemi con la moglie, sulla moglie che era prepotente, lui che era quindi impotente. Allora, un giorno mi dice, sono andato alla Casa del Cinema a Roma, mia moglie è un'appassionata di politica e c'era una coppia di amici qua, c'era Francesca, questa amica, che anche lei ha un marito che si interessa molto di politica. Questo è una buona, non so se si è capito il lapsus. Si è capito il lapsus? Cioè lui dice anche lei ha un marito, cioè dice io ho un marito. Questo no, non l'avevo capito. È chiaro? Cioè sì. Lui è con sua moglie che si interessa di politica, vede un'altra coppia dove c'è la moglie e il marito, però il marito che si occupa di politica. E lui dice anche lei ha un marito che si occupa, che si appassiona, che si occupa di politica, che evidentemente è un lapsus che in qualche modo, non dico che sia una rettifica soggettiva, ma che rispetto alla sua lagna, il fatto che la moglie era prepotente, quindi lui era impotente, chiaramente lo
lo sorprende e vede che c'è qualche cosa su come lui posiziona la donna, e quindi in che posizione lui si mette rispetto a una donna, cioè lui colloca sua moglie nella posizione del marito, no? E dell'uomo, diciamo così. Allora, qui c'è sicuramente uno spostamento soggettivo che è prodotto dall'inconscio, e quindi ci indica che il suo inconscio si sta riposizionando rispetto a quello di cui si lamentava. Se lui mi avesse detto, guarda, ho capito che mia moglie è un uomo, io sono una donna, se fosse arrivato vissuta così, non avrebbe avuto nessun valore per me. Che ne so, magari aveva letto un libro dove ha capito, se sei impotente vuol dire che tua moglie non ha valore. Deve essere qualcosa che si produce come sorpresa in analisi. E il punto più importante ancora è quando in questo è incluso l'analista. Cioè quando l'analista diventa per lui, facciamo questo esempio, e come è accaduto, diciamo, in un sogno c'è uno che ci sono una serie di donne che gli dicono, lo insultano, e a un certo punto spunto io, che sono in serie con tutte le donne, e gli dico che è un deficiente, un incapace. Allora, quando l'analista entra in questa situazione, è fondamentale che l'analista entri, e soprattutto che l'analista diventi per il paziente un'incognita. Questo è decisivo. Cioè, se l'analista deve diventare una X, un'incognita, e la formula di Lacan che possiamo sintetizzare è questa, cioè dal momento che l'analista diventa un'incognita per l'analizzante, per il paziente inizia a interrogare l'incognita che è l'analista, la X che è l'analista, e così facendo il paziente diventerà un'incognita per se stesso, un enigma per se stesso. Quindi questo è il transfer, cioè l'analista che si inserisce nella trama della nevrosi diventa un punto un po' enigmatico. L'analizzante in fondo perché va in analisi? Per interrogare l'analista, per chiedersi ma che fa questo, che vuole questo, che vuole da me. Quindi l'analista diventa un'incognita, interrogando questa incognita l'analizzante inavvertitamente diventa un'incognita per se stesso, si sta interrogando l'altro. Quindi è fondamentale che l'interrogativo sia sull'altro, sull'analista, che in fondo uno va in analisi, diciamo, finché non ha, per interpretare l'analista, non per interpretare se stesso, per decifrare l'analista, i suoi gesti, i suoi sguardi, le sue parole. Tant'è che uno cosa fa? Interpreta quello che dice l'analista, no? L'analizzante. Quindi è fondamentale che l'analista diventi un'incognita, proprio perché solo così il paziente diventa un'incognita, cioè per se stesso. Quindi abbiamo prodotto il soggetto dell'inconscio, il soggetto diviso, il soggetto altro da sé, che non sa chi è. Quindi l'abbiamo prodotto attraverso il transfer, attraverso l'analisi. Se uno viene e dice guarda io sì mi sto chiedendo, mi sto interrogando, forse devo capire, sono tutte rimuginazioni dell'io che vanno accolte, in parte accolte e in parte un po' scombinate, altrimenti ecco, la psicoterapia funziona su questo, il paziente porta e il terapeuta diciamo si mette con lui a cercare di ragionare su quello che si porta, ma se non si diventa un'incognita per il paziente non c'è possibilità di analisi, se non si diventa anche un'incognita fastidiosa, un po' anche traumatica, un po' perturbante, tant'è che diciamo le analisi si interrompono anche su questo, cioè su quando l'analizzante, il paziente ha interpretato l'analista, cioè ha capito, il mio analista è così, fa così per questo motivo, non c'ha più desiderio di andare in analisi perché ha risolto, cioè ha interpretato. Quindi noi dobbiamo saperci non fare interpretare, cioè farci interpretare ma non farci beccare dall'interpretazione. Allora in questo senso ti chiederei anche di chiarire, oltre alla rettifica soggettiva, anche il soggetto supposto sapere, che delle volte si utilizza un po', no? Come dire, andare dall'analista
l'analista perché lì si pensa che ci sia la risposta e quindi di conseguenza anche parlarci un po' della questione della domanda. Questa domanda è abbastanza complicata, devo dire. Cioè, questo dovremmo fare un piccolo seminario, cioè una bella domanda, ma insomma. E quello che dice la domanda, sicuramente per noi la questione decisiva, in effetti è una delle questioni decisive, è il fatto che il paziente porta una domanda. Quando chiunque sicuramente viene in analisi o a Jonas c'è anche accennata una domanda, fosse anche a volte un ragazzino che viene mandato dai genitori, c'è la domanda dei genitori, quindi noi dobbiamo su questo essere molto attenti, che noi siamo degli analisti che quindi maneggiano la domanda, non la persona, cioè noi non ci occupiamo della persona, ci occupiamo della domanda. L'analista dirige la cura, non dirige la persona, quindi noi abbiamo una domanda e dobbiamo, no, come dice Lacan, attraverso un'offerta produrre un altro tipo di domanda. Cioè, quello che dicevi tu, sicuramente bene che vada ci sarà una domanda d'aiuto, giustamente uno va dall'analista per chiedere aiuto, domanda, e che l'analista gli dia una mano, gli dia qualche risposta, gli dia qualche soluzione. Allora, quello che ho detto prima è un po', si può riprendere da questo versante, cioè noi dobbiamo far sì che questa domanda d'aiuto che ci viene rivolta, noi dobbiamo saperla accogliere, non è che dobbiamo dire senti, io non ho tempo con le domande d'aiuto, voglio le domande d'analisi, no? Dobbiamo accoglierla. Però allo stesso tempo quello che dice Lacan molto chiaramente, noi dobbiamo non soddisfare questa domanda, cioè dobbiamo non gratificare questa domanda, non dobbiamo nemmeno frustrarla, non dobbiamo né frustrare, come dice Lacan, perché frustrare e gratificare è la stessa cosa, cioè noi dobbiamo, che sarebbero due modi di soddisfare la domanda. Se io faccio una domanda a uno e mi dice sta zitto, mi ha dato una soddisfazione, cioè mi ha risposto alla mia domanda, mi ha detto che non ne vuole sapere della mia domanda, oppure se mi dice sì, ti ascolto, mi ha dato una soddisfazione, cioè ha accolto la mia domanda o buttandola via o mettendola in tasca, ma ha sempre risposto direttamente alla mia domanda. Allora, quindi l'analista deve sapere, come dice, non soddisfare la domanda, deve sapere non rispondere a questa domanda, cioè deve sapere rispondere a un altro livello rispetto alla domanda d'aiuto che riceve, quindi non buttare via questa domanda, ma saper rispondere a un altro livello, che è quello che noi vediamo. Ci sono mille modi, insomma, non c'è un modo per farlo, c'è un modo per non farlo, cioè sicuramente se c'è una domanda d'aiuto, se gli dico sì ti do aiuto, o se gli dico no, non ti do aiuto, ho risposto alla domanda d'aiuto. Se uno mi chiede aiuto e gli dico che cosa intende, sto già spostando leggermente a un altro piano, su un altro piano. L'esempio che fa Miller un po', perché se conoscerete, la Lacan lo conoscono tutti, l'analista è uno che quando se sta sul bagnosciuga e c'è uno che sta negando e fa so, aiuto, l'analista è uno che gli fa che intende con aiuto. Quindi non è uno che si tuffa oppure fa finta di non vedere, perché sono due lezioni, uno sempre tornando a quello dei supercazzi, ha fatto Baywatch, uno si tuffa, ma anche ignorare, no? Perché è l'altra faccia, no? Far finta di non vedere che c'è uno che chiede aiuto e dire io non me ne sono accorto, è un modo per rispondere a quella domanda, si risponde comunque a quella domanda. E allora un esempio, già chiedere che cosa intende è spostare leggermente l'asse da un'altra parte, e fare questo in tanti modi, non basta una volta, costantemente, non cedere mai sulla domanda d'aiuto, fa sì che questa domanda diventi una domanda d'amore, cioè ti interesso o non ti interesso, mi vuoi bene o non mi vuoi bene. Noi analisti dobbiamo saper produrre domande d'amore che sono anche inquietanti per alcuni, perché c'è uno che sta malissimo e ti chiede aiuto, hai l'impressione di sapere anche cosa fare, ma se a un certo punto questo ti chiede amore è un po' più problematica la cosa, perché alla domanda d'amore non bisogna rispondere, evidentemente, se no né in un senso né nell'altro, bisogna di nuovo non rispondere
e far sì che questa, quello che dicevo prima, a quel punto, non rispondendo alla domanda d'amore, si può diventare un'incognita per il paziente, e quindi ci troviamo alla questione di prima. Se c'è qualche domanda. In parte ho risposto, forse ho risposto ieri, lasciamo un attimo perché però in parte sa anche tu di questo soggetto. No, è una curiosità, la macchina infernale è quella di Stephen King, parla di quella, no? No, il film che ha fatto Christine, scusa, non Giustine è Sad, Christine, però non è di Steven Spielberg il film, ma è di Capra. No, il libro è di Stephen King. Ah, sì, certo. Sì, scusa. Ottimo, perché questa Giustine, ultimamente sto leggendo delle cose di Sad. Che io volevo andare a vedere. Ci sta. Sì. Sì. Posso chiederle, io vengo da uno studio recente su questo argomento, passando dal proibismo, sadismo, masochismo come rovescio della medaglia a ciò che Deleuze, prima di scombinare nell'antiedipo, ne fa nel freddo e il crudele, spezzando la medaglia, dividendola in due campi differenti. Adesso ho detto Sad, mi ha solleticato. Posso chiederle cosa ne pensa in questo senso di sadismo e masochismo, visto che si parlava anche di domanda, il masochismo, dice Deleuze, Lacan, diciamo che lo va parafrasando, ci va vicino, è un appello quello del masochista, è il contratto. Come lo vede questo rapporto? Come si gioca? Raccogliamo qualche domanda, questo ci devo pensare un po'. Questa cosa di Giustine mi ha fregato. Sì. Che domanda io ti chiederei di parlarci, secondo me, dopo che hai risposto a questo, è un po' complicato, della questione della manovra nevrotica, che è importantissima, che tra l'altro tu, insomma, tratteggi molto bene anche negli altri tuoi testi da sempre, insomma, a me è molto cara. A proposito del sacrificio, quindi della felicitazione del sacrificio del nevrotico, cioè della passione di giustificazione e della mancanza, che secondo me sono fondamentali quando si va a parlare di fine analisi. Va bene. No, su questa domanda sul sadismo, devo dire è anche una domanda anche ben posta, però La prossima. non so, rispetto all'argomento di cui parlavo, c'era qualche associazione in particolare rispetto a qualche punto che avevo toccato? Ma ho liberamente associato domanda, appello, seminario 1 e SAD e Deleuze. Ok, però forse possiamo scambiarci la mail. Una mail d'amore. Perché insomma la domanda è complessa, adesso devo dire anche perché posso dire una cosa un po' sciocca, sicuramente. La questione della domanda in analisi del perverso è per noi analisti piuttosto complessa, nel senso che non è che siamo così soliti trattare, Sì. anzi siamo sempre soliti dire che non li trattiamo. Posso dire, devi un attimo, però sicuramente Lacan prende molte cose dalla perversione e anche rispetto alla nevrosi, cioè utilizza molto la perversione come qualcosa che ci insegna anche sulla nevrosi. Sicuramente in ogni analisi diciamo di un nevrotico, la domanda fondamentale che fa il nevrotico è all'analista, chiede all'analista di realizzare il proprio fantasma, o meglio chiede all'analista di domandargli di realizzare il proprio fantasma. Quindi siamo un fantasma masochista che è molto presente nella nevrosi, sicuramente
sarebbe un analizzante che domanda all'analista, chiede all'analista che gli domandi di fare il masochista. Quindi, se posso, perché anni prima Freud, non a caso, apre la via del principio di piacere col masochismo per renderlo relato con la pulsione di morte, con l'ammortito. Così però parliamo più di significante, più in campo dell'essere parlato, quindi si sradica non esiste pulsione di morte in questo tipo di domanda. È una domanda mal formulata È la domanda, diciamo, solita della nevrosi che tutti noi, anche nella nostra vita, domandiamo all'altro di domandarci di realizzare il nostro fantasma. E quello che appunto un po' accennavo prima, l'analista deve sapere far sì che l'analizzante non realizzi in analisi il suo fantasma, ma che allo stesso tempo lo possa mettere in gioco, quindi non che rifiuti questa domanda, perché l'analizzante deve mettere in gioco il proprio fantasma in analisi, non lo deve soddisfare, non lo si deve realizzare, altrimenti se è realizzato il fantasma, diciamo, l'analisi è finita, è interrotta. E quello che sulla questione della pulsione di morte adesso si aprirebbe, sicuramente Freud segue abbastanza il masochismo, la reazione terapeutica negativa, la coazione a ripetere, sono tutti dei modi che ha Freud per approcciare la pulsione di morte. Forse Lacan non segue tanto questa strada di Freud del masochismo per approcciare la pulsione di morte. Quello che dice Lacan molte volte, che si può dire sicuramente semplice, che la verità del sadismo è il masochismo, e dice molte volte che Sad è un masochista, non è sadico, e poi dice anche che Sad, che nell'ultima parte dell'insegnamento c'è una rivalutazione di Sad, sicuramente di Lacan, cioè ci invita a non confondere Sad con il sadismo, sadiano con sadico. Quindi c'è senz'altro, come abbiamo parlato anche là 2 mesi fa, un tentativo di Lacan di rivalutare un po' la perversione che è come sempre stata invece un po' bistrattata, cioè come se ha nobilitato la psicosi, mentre la perversione è sempre sembrata una cosa per... Allora, il Sad stesso, se vogliamo, Lacan nel Seminario VII ci vede qualcosa di molto importante, anche se probabilmente se leggiamo il Seminario VII si vede che chi ama più Lacan è Antigone, insomma, non è tanto Sad, cioè Antigone ha qualcosa ha un carattere, questo carattere assoluto di Antigone per Lacan è qualcosa da cui forse non abbiamo imparato abbastanza, questo tratto, diciamo, assoluto, disumano, adialettico. Si vede che in quel seminario preferisce Antigone a Sad, per quanto li avvicina moltissimo. Tutti e 2 vogliono ricominciare da capo, tutti e 2 vogliono andare alla seconda morte. Poi non a caso lui fa anche un parallelismo filologico in questo senso tra Antigone nel 7° seminario, ma anche Kant e Sad da descritti appunto per la virtù kantiana, questa elevazione come dico che muore a Crono, con Antigone che rifunge la tutrice fino all'ultimo momento, che muore quando si dimette dai panni di re dal celebre finale dell'Edipo Re, e quando diciamo che la castrazione simbolica viene frantumata, viene esagero, conclusa forse. Sì, no, recentemente forse Antigone ci può dare un'indicazione sul fatto che Lacan ha insistito, c'è un passaggio molto importante, cioè noi siamo soliti intendere Antigone come la incarnazione della legge della famiglia che si oppone alla legge dello Stato, della città, della polis, quindi vedere un conflitto di leggi, come se Antigone si muove in nome della legge della famiglia, della legge dei legami, diciamo, privati, intimi, si fa portatrice assoluta, eccetera, di questo. Lacan fa notare che la traduzione, il dialogo tra Antigone e Creonte, lui lo traduce diversamente, cioè il dialogo dove la traduzione classica fa notare che Antigone dice a Creonte che lui non segue le leggi della famiglia, mentre lei si muove in nome di questo. Allora Lacan traduce diversamente, dove fa notare che Antigone dice a Creonte che lui non segue nessuna delle 2 delle leggi, ma lei non si muove in nome di nessuna legge, cioè non si muove in nome di nient'altro. Allora diciamo Antigone è una buona rappresentazione di un desiderio
non ha altrove la ragione, la propria ragione, cioè non ha la causa altrove, non è nella famiglia, né il fratello, né la vita intima, non è in nome di niente che si muove il suo desiderio. E questo è una buona, secondo me, incarnazione di un desiderio deciso, ma non deciso perché si fa portavoce di qualche altra ragione più nobile o meno nobile di quella di Cleonte, ma perché ha la causa in sé, cioè la causa è il suo stesso essere in atto, diciamo, non è al di fuori di sé, non trova la causa, la sua ragione d'essere in nome di qualcos'altro, che se vogliamo è la modalità nevrotica di desiderare, cioè avere sempre bisogno di una causa, di una ragione per cui si desidera. Allora io lo faccio per mia madre, lo faccio per mio padre, lo faccio contro mia madre, lo faccio contro mio padre, lo faccio per la mia fidanzata, lo faccio per me. Anche dire lo faccio per me è già aver messo fuori la causa del proprio desiderio, altrove. Quindi il neurotico ha sempre bisogno di una giustificazione per desiderare. E quindi Antigone perché lo fa? Per nessuna ragione. Per nessuna ragione. Diciamo il tratto puro di Antigone, se vogliamo prenderlo ci sono mille interpretazioni anche di lacaniane. Perché Creonte era il fratello di Pollice. Cioè, sì, ma è come se Lacan fa notare che quando lei dice mio fratello è mio fratello, non è, quindi insomma non c'è nessuna ragione per cui faccio quello che faccio. Oddio, quello era Eteope, però il fratello di Pollice. Creonte Sì, la domanda di Chiara, che è molto importante, sulla nevrosi, diciamo, sintetizzo, e anche qui Antigone ci vedrebbe comodo, nel senso che noi nevrotici abbiamo un desiderio, il nostro desiderio è fondamentalmente, per Lacan, il desiderio di essere il fallo. Questa è una cosa sempre molto, cioè, tanto lo dico, cioè, non vi fate, se uno va in India, faccio sempre questo esempio dell'India, non lo fa perché gli interessa l'India, ma perché andare in India gli permette, sostiene il suo desiderio di essere il fallo. Se uno non ci va è uguale, insomma. E tutto quello che fa un nevrotico lo fa animato dal desiderio di essere il fallo. Quindi non ci facciamo ingannare anche da persone che sembrano così interessate a quello che sono in questo interesse, ci hanno agganciato il loro desiderio di essere il fallo, e quindi per uno appunto essere il fallo può avere a che fare con andare in India, fare il volontariato, con un altro può essere giocare a calcio, eccetera. Non c'è differenza di livelli, insomma, in questo senso. Il desiderio di essere il fallo, quindi di essere il fallo dell'altro, in primis della madre, insomma, tendenzialmente, è essere il fallo del desiderio dell'altro, cioè essere la ragione del desiderio dell'altro, essere fondamentalmente ciò che manca all'altro. Allora, questo desiderio di essere ciò che manca all'altro, per Lacan, che struttura la nostra vita, possiamo quindi tradurre con il desiderio di essere il fallo, cioè ciò che manca all'altro. Questo, che ad esempio per Lacan è il desiderio fondamentalmente di Amleto, cioè lui desidera essere il fallo della madre, per cui dedica tutta la sua vita a questo. Allora, questo per Lacan è preda, questo desiderio nevrotico, è preda a molti paradossi, a molte contorsioni. Una la posso dire così, cioè il desiderio di essere ciò che manca all'altro è un desiderio che è costretto a fallire, perché se sono ciò che manca all'altro non ho più modo di essere ciò che di desiderare di essere ciò che manca all'altro. Cioè per desiderare di essere ciò che manca all'altro bisogna che l'altro sia mancante. Se io divento ciò che manca all'altro, l'altro non è più mancante, dunque io non posso più desiderare di essere il fallo. Non so se è chiaro questo. Cioè
Lacan fa notare che ci sono dei paradossi in questa logica, che è una logica necessariamente abitata da uno scacco. E ad esempio che fa sì che il neurotico sia apparentemente, sicuramente il neurotico, cioè noi, tutti noi abbiamo un rifiuto di questa questione di essere mancanti, eccetera. Ma la nostra soluzione è appunto essere ciò che manca all'altro, è il nostro modo per, diciamo così, non essere mancanti. Ma questo, quindi per non essere mancante io devo essere la mancanza. Dunque questo fa sì che noi siamo, non solo non riusciamo a non essere mancanti, ma siamo proprio avvinghiati dalla questione della mancanza. Non riusciamo, cioè per far sì che non ci sia la mancanza ci impantaniamo nella mancanza, se l'ho detto in un modo terrificante. Perché se per evitare che ci sia la mancanza io devo essere ciò che manca, allora mi impantano terribilmente nel fatto che deve esserci la mancanza, eccetera, eccetera. Quindi questo Lacan lo fa vedere, quello che ha detto Chiara, la passione di giustificazione, cioè questo, noi siamo animati da giustificare che ci sia la mancanza. E allora fino a esserlo noi la mancanza per poter giustificare che ci sia la mancanza. Che mia madre sia mancante, io mi immolo a giustificare questa sua mancanza, diventando io ciò che manca. Ma diventare ciò che manca significa che sono costretto ad essere mancante e a mancare soprattutto. Per cui per essere ciò che manca a mia madre bisognerà che io mi sottraggo da mia madre, e bisognerà che mia madre si incazza con me per essere ciò che gli manca, ad esempio. Ma tutto questo sarà fatto per far sì che lei non manchi. Allora questa è una cosa molto logica che purtroppo appunto nel libro ho fatto dei passaggi logici così, ho dato degli spot senza spiegare. Questo è un po' quello che accennava Chiara, è un po' il paradosso della mancanza, cioè del neurotico, cioè per far sì che non c'è la mancanza, che non c'è la mancanza, c'è una proliferazione della mancanza, e il paradosso che vi ho detto, cioè che il mio desiderio di essere ciò che manca è necessariamente costretto al fallimento, ed è la dimensione sacrificale del neurotico, cioè io mi immolo, dedico la mia vita affinché l'altro non sia mancante. Quindi sacrifico la mia vita a questo, col fatto che per far sì che l'altro non sia mancante sarò costretto a essere mancante. E quindi il sacrificio si riraddoppia, sarò mancante, quindi devo fare qualcosa si amplifica sempre. Quello che Chiara chiamava passione di giustificazione, che è uno dei nomi fondamentali della nevrosi di Lacan. E in questo Lacan fa di Amleto una figura radicale di questo, cioè fa vedere come il sacrificio della nevrosi, cioè di essere ciò che manca all'altro, può arrivare fino a farsi fuori concretamente, come succede ad Amleto, che è preso in questo vortice in cui non può far niente che non sia in funzione di colmare la castrazione della madre, si ritrova per far questo a doversi far fuori. Amleto sapete che non fa una fine, diciamo, farsi fuori concretamente, ma il farsi fuori non necessariamente concretamente, anzi direi quasi mai concretamente, raramente, è la posizione di ognuno di noi, di ogni nevrotico, cioè farsi fuori. Cioè per essere il fallo sono costretto a farmi fuori, ad accopparmi, da cui tutta la lamentela nevrotica di cercare, non riuscire, ma perché il nevrotico, no? Per riuscire deve non riuscire, per essere il fallo deve non essere il fallo, altrimenti non ci sarebbe possibilità di essere il fallo. Sono tutte un po' di contorsioni che ci fanno capire come la clinica della nevrosi sia una clinica delle contorsioni. Cioè, questi sono i pazienti che diventano. E allora bisogna non stare dietro a queste contorsioni cercando di far tornare i conti, perché i conti nella nevrosi, in questa identificazione del fallo, il desiderio di essere fallo, non possono tornare, se non con una forzatura teorica nostra. Quindi i conti non devono tornare, i pazienti portano dei conti un po' che
che non vanno devono assolutamente andare in tilt di conti, non dobbiamo farli ritornare i pazienti neurotici. Se ci mettiamo lì a ragionare su come mai fa così, fa cos'ha, fa così, fa cos'ha, siamo persi. Dobbiamo sapere bene che la logica neurotica è una logica del paradosso sempre. L'identificazione del fallo si sostiene su un paradosso e produce quindi dei paradossi necessariamente anche nell'esperienza, nella fenomenologia comportamentale dei pazienti. È evidente che i pazienti fanno di tutto per non, cioè chiunque, anche uno fa di tutto per non riuscire a fare quello che vuole fare. Questo è talmente evidente nella vita, penso di tutti noi, che uno si danna ed è veramente iperintelligente in questo, cioè iperastuto nel trovare un modo di non riuscire a fare quello che vuole fare. Ma questa strategia paradossale noi non la dobbiamo rivelare al paziente e non dobbiamo cercare di farla appunto ordinare, ma dobbiamo farlo stare a lungo in questo paradosso, di modo che si tolga questo paradosso. Non è che si deve risolvere il paradosso, bisogna che si tolga questa situazione che non ha soluzione, è senza soluzione. Cioè, se per colmare la mancanza deve essere la mancanza, evidentemente non c'è modo che si colmi la mancanza.